Cerchi un ristorante o un locale per andare a cena? Devi festeggiare un evento particolare? Chiamo il call center di Radio Radio By Night Roma 800-039-036 per avere un trattamento privilegiato 800-039-036 Allora i Noise From Nowhere perché sono qui, cantano dal vivo, live sono di ragazzi giovanissimi, li abbiamo già sentiti prima e adesso ci suonano un altro pezzo, è lo stesso di prima No, è un altro, è un altro pezzo Sicuramente è un altro, no? Glielo possiamo chiedere appena viene ovviamente microfonato Marco Sì, già sono, sì, sì Sentite ragazzi, ma voi avete un sito internet? Sì, abbiamo una pagina, sia la pagina MySpace che quella Facebook Ma MySpace funziona ancora? Ma, molto meno di prima Molto meno di prima E funziona molto più Facebook Perché io non sento più nessuno che dice che sono su MySpace Una volta c'era solo MySpace Da quando è uscito Facebook? No, prima c'era MSN che aveva già fatto qualcosa Sì, è vero Come va il Twitter invece su AppAdora? Twitter secondo me è il futuro Sì, è vero Anch'io mi sono iscritto, vedo che forse è molto meglio È difficile capirlo, ma una volta che lo hai capito Te ne innamori e ci vuoi stare Bravo, è meno invasivo Marco che è lungimirante, già Twitter e tutto È vero questa cosa? Sì, è perfetto Diteci il vostro contatto Facebook Il contatto Facebook appunto è la pagina Prende nome dal gruppo Quindi Noise from Nowhere Potete trovare sia notizie sui nostri live Che anche il link del MySpace Da cui ascoltare qualcosa, qualche brano Che carichiamo E adesso quale canzone ci fate sentire? Il brano si chiama Cross Destinies Sempre nostro Si suona sempre dal vivo se non sbaglio, no? Sì, sì Ecco, senza batteria perché non può Allora va bene, vi presentiamo i nuovi talenti della Notte Romana I Noise from Nowhere Radio Radio By Night Roma Radio Radio By Night Roma Presenta i nuovi talenti della Notte Romana Tutto live, unplugged, ciao Fino alle due in diretta È l'1.50 ascoltatori di By Night Roma Una grande band in versione acustica Sulla notte di Radio Radio By Night Roma Villavi Custica Sulla notte di Stevens Ho ervis di Brenda Sulla notte di Stevens Sulla notte di Stevens Buongiorno a tutti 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 Grazie Buongiorno a tutti Buongiorno a tutti